La festa veneziana sull'acqua nel popolare sestiere di Canareggio ha dato ufficialmente il via al Carnevale di Venezia 2016, uno spettacolo di luci, danze e giochi pirotecnici dedicati al tema delle antiche arti e mestieri della Serenissima, ha trasformato il canale in un palcoscenico d'acqua animato da strutture galleggianti. Sono questi i momenti più sentiti dalla popolazione prima dell'invasione turistica che rende gli altri 2 weekend intollerabili alla maggior parte dei veneziani. Domenica la festa è vera e propria nella recente ma ormai consolidata tradizione del Carnevale dei Veneziani. 100 imbarcazioni, 600 vocatori mascherati e circa 15.000 cittadini ammassati lungo le fondamenta. Il corteo acqueo è partito da Punta della Dogana e dopo aver percorso tutto il Canal Grande è entrato nel canale di Canareggio applaudito da una folla di turisti e veneziani. Spettacolare il passaggio delle barche davanti alla pescheria di Rialto, dove sollevato dal braccio di una gru installata su una chiatta, il pianoforte di Paolo Zanarella suonava sospeso nel vuoto. Musica, maschere, barche a remi, ma anche tanto cibo, vino e circa 15.000 cicchetti distribuiti gratuitamente nei 20 banchetti allestiti dagli esercenti. Nel frattempo, tra Cagli e Campielli si sono viste le prime maschere, da quelle dei più piccoli, votate ai personaggi del grande schermo, a quelle storico-oniriche degli adulti.